Ciao a tutti! Ancora a terra non si è asciugato perché ho finito di lavare che erano forse le 5, 2... Eh? Boness! Ciao Arianna! Pippo! Garfield! Carletto! Lucio! Boness! Mamma c'era un macello qua! Non si finiva più di pulire! Eh? Tutte queste cucciette! Ciao Moka! Chi è che miagola così? Ma non è che c'è qualche gattino di qua? Chi è che miagola così? Che io da quando Fate c'ho sempre l'incubo che di qua arriva Fate, Alfie, Lupin... Ma no! Siete voi di qua che piangete! Mamma mi fate venire gli incubi! Sempre l'incubo che da qui arriva i nogattini! Eric ma c'è qualcuno sopra in camera che sta piangendo... Di qua! mal. La vita!